Samuel ecco Vincent Candelà, ottimo il tandem ancora con Montella, vai Francesco, ecco Totti, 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 pallonetto di Meghettra, go! Samuel ecco Vincent Candelà, ottimo il tandem ancora con Montella, vai Francesco, ecco Totti, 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 pallonetto di Meghettra, go! gooo, gooo Samuel, ecco Vincent Candelà, ottimo il tandem ancora con Montella vai, vai Francesco, ecco Totti, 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 pallonetto di Mediett gooo, gooo, gooo Samuel, ecco Vincent Candelà, ottimo il tandem ancora con Montella Vai, vai Francesco, ecco Totti, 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 il pallonetto di Medietta, gooo! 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 Samuel, ecco Vincent Candelà, ottimo il tandem ancora con Montella, vai, vai Francesco, ecco Totti, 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 il pallonetto di Medietta, gooo! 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 Samuel, ecco Vincent Candelà, ottimo il tandem ancora con Montella, vai, vai Francesco, ecco Totti, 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 il pallonetto di Medietta, gooo! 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 Samuel, ecco Vincent Candelà, ottimo il tandem ancora con Montella, vai, vai Francesco, ecco Totti, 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 il pallonetto di Medietta, gooo! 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 Samuel, ecco Vince and Candela, ottimo il standem ancora con Montella, vai Francesco, ecco Totti, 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 pallonetto di Meghettaro, gooooh, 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 Samuel, ecco Vincent Candelà, ottimo il tandem ancora con Montella Vai, vai Francesco, ecco Totti, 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 pallonetto di Meghett Goal! Goal! Goal!